questa sera la domanda è un po' particolare e riguarda l'Antartide. L'Antartica, qual è la funzione di questa zona del pianeta? Sapete che l'Antartica è il sesto continente, anche se non era insegnato così nel passato nelle scuole, chiaramente il continente più misterioso, è un continente che non mi è assolutamente straniere, perché non so più bene in che anno, negli anni 90 o può darsi 80, avevo ricevuto un messaggio di andare a passare Natale più vicino possibile al Polo Sud. È l'anno dove il presidente Stroessner ha perso il potere in Paraguay. Stavo molto tranquillamente a casa mia quando ricevo questo messaggio un po' strano. Più i messaggi sono strani, più è importante di obbedire. È un modo per testare la fede di chi riceve i messaggi. In ogni modo era un modo per testare la mia fede. Allora chiamo un'amica a Buenos Aires e gli dico se vuoi devo andare a passare Natale più vicino possibile al Polo Sud, se vuoi vieni con me. Mi dice sei completamente pazzo, ma vieni, ma vengo con te. Era molto anteriormente a Ushuaia e tutte le emissioni di televisione su questo argomento. E poco tempo prima avevo letto dei libri introvabili sul colonnello Byrne, di quali parlerò dopo, e avevo letto, ero molto appassionato dei libri di Edgar Cayce e c'erano un bel po' di informazioni su questo continente che mi avevano interessato. Dico alla mia amica, prendi 2 biglietti per Ushuaia. Arrivo, mi sembra, il 17 dicembre a Buenos Aires. Lei mi disse, ho preso 2 biglietti per il 23 dicembre. Io dico, impossibile, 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 dobbiamo esserci il 19, cambi immediatamente le riservazioni. Era un ordine interiore. E ci ritroviamo il 18 a Ushuaia con 10 giorni di riservazioni in un albergo. Arriviamo in albergo in aereo e chiedo, c'è un mezzo per andare più al sud? E mi dicono, sì, c'è una nave che se ne va domani. Voilà. E mi danno il nome dell'agenzia di viaggio che si occupava di questo, che era abbastanza vicino dell'albergo. Ushuaia aveva, mi sembra, 30.000 persone in questo tempo, era piccolo. Voilà. E dico, arrivo all'agenzia di viaggio, dico, c'è possibilità di andare più al sud, ci sono ancora dei posti e mi dicono sì, sì, ci sono ancora dei posti per il viaggio di domani. Già a questa epoca questo tipo di viaggi era presso di assalto e c'era una nave argentina che andava, diciamo, c'erano 2 basi argentine, andavano a portare del cibo a queste 2 basi in una nave, prendevano dei passeggeri. Voilà. Il governo argentino non aveva dato le autorizzazioni per prendere dei passeggeri in tempo, il risultato c'erano ancora dei posti. Era troppo caro, perciò torno in albergo e la voce mi disse prima di dormire non hai fatto tutto questo cammino per farti fermare, bloccare da una storia di denaro. Perciò la mattina dopo alle 8 raggiungo all'agenzia di viaggio, perciò parlo con il responsabile, gli dico posso pagare un terzo, mi dovete fare confianza, pagherò al ritorno in Francia quando potrò.
e non c'erano le carte bancarie né niente. Parliamo mezz'ora e mi disse, va bene, parti. Ero super contento. La mia amica argentina mi disse, mi lasci da sola qua a Ushuaia, che cosa farò da sola a Ushuaia? Le dico, va a vedere, può darsi ti farà un prezzo. E lei torna con la possibilità di pagare in 12 mensualità e così che siamo partiti tutti e due, lei non lavorava, perciò non era una grande soluzione e ci siamo imbarcati per l'Antartica. Voilà. Allora, il primo messaggio che avevo ricevuto che era il luogo più puro sul pianeta perché era sotto le ghiacce da 50.000 anni, minimo, alcuni dicono 12.000, ma un bel po' di tempo. Perciò si trattava di andare, diciamo, ricevere una pulizia straordinaria, ma anche recuperare le memorie di questi tempi primordiali, diciamo, e recuperare anche l'essenza della coscienza umana, di quale una parte è depositata sotto in questi luoghi, è come se fossero seppelliti in questi luoghi dei semi che sono preparati per uscire nei tempi futuri e che preparano, diciamo, il mondo vegetale, animale e umano a un grande risveglio. Perciò c'erano questi due scopi, una pulizia nello stesso tempo emozionale e mentale e dopo, diciamo, il recupero di queste memorie preistoriche che sono preistoriche perché sono anteriori alla storia, ma non sono molto elaborate, evolute. Se volete, perciò c'era questa capacità straordinaria di entrare grazie alla pulizia, alla purezza totale del luogo, in comunicazione con delle forze spirituali di altissimo livello. E durante il viaggio mi hanno chiesto di fare delle conferenze sulla nave e perciò penso di essere uno dei pochi conferenzisti di avere fatto delle conferenze sui 6 continenti. La nave era il Baio Paraiso, era una nave che rompeva il ghiaccio e c'erano 2 elicotteri che andavano per vedere se si poteva continuare perché bisognava trovare il suo cammino nel ghiaccio. La nave precedente non era arrivata in Antartide perché c'era troppo ghiaccio e aveva dovuto tornare. Voilà. E il viaggio che abbiamo fatto è stato con il tempo più bello che c'è stato da quando ci sono delle basi in Antartide. Ero contento, non faceva così freddo. Voilà. E allora, se volete, avanzando c'è questa mistura straordinaria di 3 colori, il bianco delle ghiacci, il grigio un po' metallico del mare e il blu perché quando il ghiaccio è appena formato ci sono delle tasche di ossigeno dentro e ci appare in un blu assolutamente meraviglioso e perciò mi riempivo della bellezza magnifica di questo campo tricolorio fino a quando sono arrivati il primo pinguino sul cammino. Anche quello è un meravigliamento assoluto. Spesso la nave le disturbava e saltavano del loro piccolo iceberg per fuggire e salvarsi la vita. Proseguiamo, incontriamo i primi mammiferi, foche, ottari, elefanti di mare. C'è una vita
straordinario, si passa il Cap Horn e là si arriva a una prima isola che si chiama Deception. C'era una prima fattoria di trattamento delle balene per Deception perché rimangono solo i residui di questa fattoria che ormai non è più attiva. Dopo si arriva a una isola che si chiama Concepción. Questo è il cammino che si seguiva dall'Argentina verso l'Antartide. Se si va con le navi francesi in terra dell'I è un altro cammino. A Concepción c'è un vulcano sottomarino al bordo della spiaggia. Allora, chiaramente è fumificante perché il contrasto tra le ghiacce e il vulcano che nasce nell'acqua produce molto fumo. Ma che gioia, che meraviglia di fare un bagno in Antartide nei vapori, diciamo, di un vulcano. In questo luogo c'è la comunione dell'acqua e del fuoco. Siamo nella comunione con l'acqua, ma sotto una forma di ghiaccio, che alla fine arriviamo sul continente antartico. Quali sono le memorie, quali sono i misteri? La prima cosa, si dimentica assolutamente tutto. Eravamo 50 passeggeri su 73 posti e tutti dicevano ma non ho mai vissuto una pace così grande di tutta la mia vita. La purezza si va a ripercuotere sull'emozionale e di là va diciamo, calmare completamente il mentale. Lo stato di armonia che si può trovare in questo tipo di viaggio è difficile da descrivere. Allora, ogni mattina cercavo di essere sveglio alle 4 di mattina per fare una meditazione sul ponte, perché il sole sorge molto presto. Il 31 vado a dormire presto. C'era una grande festa a bordo. Voilà, un passeggero è caduto il 1° gennaio, c'è stato morte. Voilà, io ho passato la giornata a recuperare, a rialzare il morale di tutta la gente che si trovava là. Come posso dire che avevano passato la notte a cercare il morte. Allora, che lezione si può tirare al di là diciamo del vissuto che ho potuto avere? Prima è una terra di immensa mistero. Non c'è nessun dubbio che ci sono delle cose incredibili che si trovano sotto il ghiaccio. L'anno dove c'era la discussione sulla programmazione dei statuti dell'Antartide. Unicamente le attività scientifiche sono permesse, non ci sono possibilità di guerra o di utilizzazione commerciale. Abbiamo vari miti che sono collegati a questa terra. Il primo mito è quello della terra cava. Era una tematica che mi appassionava durante gli anni di post-adolescenza. Ho anche un amico che ha fatto i suoi studi di pilota per portarmi in Antartide. Avevamo letto il libro del colonnello Byrd, che era un importante colonnello americano dell'esercito americano, dove c'è il polo magnetico, tutti gli strumenti saltano. Il polo geografico è occupato dagli americani e là c'è la base Scott Amundsen, che è una città sotterranea assolutamente allucinante, separata dal mondo 11 mesi all'anno. I russi loro avevano una base sul polo nord magnetico. Il problema è che il polo nord magnetico si sposta. Quando il colonnello Byrd ha perso il controllo degli strumenti di navigazione, ha mantenuto il CAP e là racconta come è entrato in collegamento con un'altra dimensione dove c'è una terra
che la tradizione occidentale ha chiamato l'Agartha. I due poli sarebbero cavi e ci sarebbe un mezzo per entrare in Agartha sia dal polo nord sia dal polo sud e comunque più facile del polo nord. E Jules Verne ha molto utilizzato questa tematica. Jules Verne faceva parte di una fratellanza polare che aveva la sua base in Alaska, una grande base diciamo, di ciò che descrive nei suoi libri viene di questa fratellanza polare. Molti libri di Jules Verne sono nel polo sia del nord che del sud. Voilà. E c'è anche questa, diciamo, questo mito sopra il quale molti alti dignitari tedeschi in 1945 si sarebbero, diciamo, rifugiati in una base antartica e dall'Antartide avrebbero una funzione di ricerca di controllo sull'emozionale e sul mentale umano. L'Antartica ha anche molti segreti a rivelarci. Io non ho notato nessuna perturbazione di nessun tipo. Torniamo l'11 o il 12 gennaio. Il Baio Paraíso è tornato in Antartide. Voilà. Voilà. E perciò ci ha riportato a Ushuaia, ha preso altri passeggeri e là, durante il viaggio per tornare in Antartida, c'era una roccia che non c'era sulle carte e il Baio Paradiso ha finito sotto l'oceano. Quando un passeggero è morto il 1° gennaio, annunciava la morte della nave nelle settimane consecutive, perché per me il 1° gennaio sintetizza tutti gli avvenimenti che ci saranno durante l'anno. Se volete, il nostro pianeta respira attraverso il Polo Nord e il Polo Sud. Ci sono 2 punti strategici attraverso quali il pianeta è collegato al Sole e diciamo alla vita dell'universo attraverso questi 2 punti. Sono 2 punti strategici assolutamente fondamentali, essenziali. Il Polo Sud permette al pianeta di respirare un aria pulito. È un controfuoco ecologico essenziale. Nel Polo Nord è ancora un po' più complicato. Inutile di dirvi che anche là ci sono andato, perché c'è un lavoro spirituale gigantissimo da fare in questi luoghi. In questo luogo si va a comunicare con il pianeta nel suo futuro, perché il futuro del pianeta e la purezza è anche il nostro futuro a noi. Ognuno di noi si può rappresentare in questo splendore straordinario della purezza assoluta. La purezza per effetto di riflettere la luce. Voilà, mano a mano che ci riempiamo completamente di forza di vita, questa forza di vita si va a proiettare intorno a noi sotto forma di luce. E il nostro lavoro è di collegarci sempre di più con la forza di vita per diventare come un sole. E capite come lavorare con la nostra dimensione solare è talmente fondamentale, perché è già saltare a piedi giunti nel nostro futuro. E l'Antartica è nello stesso tempo la chiave del passato e del futuro per questo pianeta. Potrei continuare, ma ho parlato abbastanza. Veramente abbonatevi a questo canale perché ci sono tante ricchezze dentro, di quale lo scopo è di alimentare tutte le nostre potenzialità interiori per permetterci di esprimerle. Grazie tante per la vostra attenzione.